Buongiorno a tutti ragazzi, registrata questa notte una nuova scossa tra Forlì e Cesena. Si tratta della quarta scossa in 4 giorni più o meno, quindi tanta paura tra i residenti. Il terremoto è stato di magnitudo 2, 7 km a sud-est del comune di Premelcuore, provincia giustamente di Forlì e di Cesena. La scossa si è verificata stanotte alle 1:10 a una profondità di 5 km, quindi ragazzi la scossa è stata molto sentita giustamente perché la profondità era davvero pochissima, quindi tanta paura tra la popolazione. Un'altra scossa di nuovo, sembra che non voglia più fermarsi queste scosse che stanno colpendo, diciamo, questa zona tra Forlì e Cesena. Già ieri avevo fatto un video dove oltre 48 scosse erano state registrate da sabato, quindi stanotte ancora un'altra scossa, quindi ragazzi non si è fermata neanche stavolta. Quindi diciamo che questo è il terzo video più o meno che faccio sempre del Forlì Cesena. Il primo quando c'è stata quella serie di scosse di sabato, ieri ho fatto un aggiornamento di 48 scosse da sabato in poi, stanotte poi questo qui che stiamo facendo in tempo reale, un'altra scossa di magnitudo 2, ma il problema è che la profondità è pochissima e quindi ragazzi il terremoto si sente davvero tanto, quindi la gente giustamente ha paura anche perché sembra che la cosa non vuole fermarsi, quindi è anche normale, quindi sempre a Premincuore che sarebbe una provincia di Forlì Cesena, quindi sempre nello stesso posto. Questo è il problema che si stanno verificando tutte qui da sabato, quindi in effetti 48 e con questa qui 49. Poi sicuramente ce ne sono altre di bassa magnitudo che io non ho controllato stamattina sicuramente, quindi diciamo che stiamo un po' andando oltre, quindi la gente giustamente si chiede perché. Giustamente nessuno sa dare una spiegazione, sperando che possa bastare che finisca una volta e per sempre. Come sempre ragazzi io vi terrò aggiornato su questa situazione, sperando, se vedete che non faccio più video è perché si è tranquillizzata la zona, quindi se invece vedete Forlì Cesena ragazzi significa che sta continuando. Questo qua è il terzo video che faccio da sabato perché la terra sta tremando ancora da sabato, quindi scosse di bassa magnitudo, stanotte invece di magnitudo 2, poco profonda e quindi molto avvertita dalla popolazione. Giustamente chi scappa di strada, le solite cose che capitano quando uno ha paura, diciamo, quindi nulla di che, sono cose che la paura è umana, diciamo. Vi auguro una buona giornata e ci sentiamo, ci aggiorneremo sempre se sarà necessario. Ciao a tutti ragazzi.